continuano a sbatterti la porta in faccia con la scusa della depressione. Io sono stufo. Anche noi. E poi, anche noi. Sembra che la crisi ce l'hanno solo loro. Anch'io entro in crisi quando non ho niente da mettere sotto i denti. Insomma, gira, gira, mi pare che il problema è sempre lo stesso. Io ho dovuto sempre farmi un culo così per trovare la lavoro. E dopo che l'ho trovato mi ritrovo senza. Ci deve essere una specie di incompatibilità tra me e i padroni. Comunque, date retta a Big Billy Shelley, guardatevi intorno. Non c'è nessuno che ci protegge se non ci proteggiamo da noi. La ferrovia ci ha preso tutto e noi lo rivogliamo. Facciamo sindacato. Tanto le guardie dei padroni e quelle due spie dei McKeevers la pancia non ce la riempiono, tutto al più ci riempiono di botte. Insomma, qui ci stanno facendo un sacco di prepotenze e noi dobbiamo fargliele rimangiare. Facciamoci sentire. Basta con questi soprusi, giusto? Siamo stanchi di soprusi. Vogliamo vivere come uomini, se no è meglio morire ammazzati tutti qua. Questa ferrovia l'abbiamo fatta noi e noi la faremo a pezzi. Facciamogli vedere che siamo potenti. Allora, tanto per cominciare, prendiamo quelle due carogne dei McKeevers e i loro amici poliziotti e lisciamogli un po' il cielo. Basta! Come sei arrivata qui? Oh, su un carro merci. Che coraggio. Ma sui carri merci non c'è il ristorante, hai mangiato niente? Sono piena come un uovo. Allora ti offro il dolce. Sta tranquilla, è tutta gente del sindacato. Qui la maggior parte di questa gente mangia solo erba. Siamo tutti vegetariani. Facciamo concorrenza alle vacche.